Ciao, sono Phil. Per una migliore comprensione, le parole inglesi saranno ripetute due volte dallo speaker. Se volete, potete ripetere le parole ad alta voce con l'altoparlante. Cominciamo! Cow, cow, toro, bull, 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 maiale, pig, pig, cinghiale, boar, boar, maialino, piglet, piglet, picchino, turkey, turkey, Pecora, sheep, sheep, ovis, ram, ram, agnello, lamb, lamb, cavallo, horse, horse, coniglio, rabbit, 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 capra, Goat, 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 asino, donkey, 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 cane, dog, dog, cingho, swan, swan, oca, goose, goose, struzzo, ostrich, Ostrich, hanadra, duck, duck.